Va ora in onda dallo studio 1 di Luserna San Giovanni un programma scritto e condotto da Enrico Peiretti con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa Peiretti. A tutti buon ascolto e buona visione. Valentina, E dimmi, Enrico. ma noi abbiamo promesso ai nostri amici di Casa Peiretti un regalo per Natale, te lo ricordi? Certo, e che regalo! E questo è il nostro regalo per Natale. Ci troviamo sul palco del Teatro Santa Croce, io Valentina insieme a tutti i ragazzi da Proloco che salutiamo, Certo, Ciao, salutiamo ragazzi. tutti gli amici della Proloco di Luserna San Giovanni. del quale sei la vicepresidente. Sì, e tu il presidente, sai. Ah già, è vero. Comunque, perché siamo qui? Perché a breve ci saranno degli amici, un gruppo che è 30 anni che suonano insieme e fanno musica dei grandi nomadi. Quindi questa sera a Casa Peiretti sarà esclusivamente musica dei nomadi, musica fatta dal vivo con, guarda lì, Sesto Senso Cover Band. Allora Valentina, se tu sei d'accordo, io andrei a conoscere, prima della musica andrei proprio a conoscere questi artisti. E certo, i protagonisti della serata. Si stanno cambiando, andiamo a disturbare? Andiamo subito. Ma sai, Peiretti, io non lo so se ti sopporterei per 30 anni. Non lo so. Ma chiediamo anche qual è il segreto per stare insieme 30 anni? Chiediamo qual è il segreto. Secondo voi Valentina non reggerà il 30° anno di Casa Peiretti? Ma come no? Andiamo. Ragazzi, arriviamo! Ragazzi! Ciao, ok. Ed eccoli, sono pronti per salire sul palco, però andiamoli a conoscere. Ciao Sesto Senso! Con chi devo parlare? Chi è lo storico del gruppo? E tutti che fanno così, con lui. Perché Sesto Senso? Cosa vuol dire Sesto Senso per te? Sesto senso è qualcosa che va al di là di ogni immaginazione. Cioè, sesto senso significa avere un sesto senso nei confronti degli altri, soprattutto perché siamo nati con questa ideologia di avere un sesto senso nei confronti di chi ha più bisogno di noi, e sesto senso è nato un po' per questo motivo. Punto. Se voglio dire qualcosa di più, non lo dico. Lo dico io. Te lo dico io qualcosa di più, anzi lo chiedo qui. Scusate, vi passo davanti. Qual è il segreto per suonare insieme 30 anni? L'amicizia è qualcosa di molto valido. Ho trovato questo in loro, ultimamente nel gruppo dove c'è Andrea e anche Luca, mio figlio Marco che ci ha seguito sempre da piccoli e adesso suona con noi, Gino che è stato anche uno tra i primi cantanti, e comunque l'amicizia è quello che lega il nostro gruppo. Com'è suonare sul palco con il babbo? Ti rompe o ti lascia fare? No, è bravo, si comporta bene. No, scherzo. No, è un piacere perché comunque li seguo da piccolissimo e quindi è proprio anche una soddisfazione. Invece mancano veramente pochi minuti all'apertura del sipario. Le emozioni sono sempre le stesse di 30 anni fa o sono cambiate nel corso degli anni? Cambiano. Cioè, 30 anni fa c'era l'emozione della prima volta, adesso c'è ancora l'emozione, ma di ogni volta che suoni sempre su un palco. E poi con questi qua è una cosa, e l'emozione rimarrà sempre. Sono troppo bravi. Ragazzi, non perdiamo tempo perché c'è gente che aspetta la vostra arte, c'è gente che aspetta la vostra musica e quindi pronti con la scaletta? Pronti? Chitarra accordata, il basso accordato, il cantante accordato? Più o meno. È un po' influenzato, ma è accordato, via. E allora andiamo a sentire il Sesto Senso.
Ciao a tutti! Mentre il fucile urla fuoco tutto il giorno, volano avvoltoi nel cielo blu attorno, avanza il battaglione, brilla il ferro e l'ottone e cadono sull'erba 1000 bravi cittadini. C'è un re che non vuol vedere, c'è un re che non vuol sapere. Mentre il cannone lancia lampi nel cielo, volano tamburi, incalzano zampogne, insieme nella polvere, sangue e sudore, e cadono sull'erba 1000 bravi contadini. C'è un re che non vuol vedere, c'è un re che non vuol sapere. C'è un re rapito, capito dalle rose, non si sveglia nemmeno quando madri silenziose, unite nel dolore a giovani spose, gli mostrano un anello con inciso sopra un nome. C'è un re che non scende dal trono, c'è un re che non fa nessun dono. C'è un re che non scende dal trono, c'è un re che non fa l'ultimo dono. Grazie. Re. Avanti. I veri nomadisti esistono ancora. Pensate, negli ultimi concerti che fanno i nomadi queste cose qui non vengono più fatte, si facevano solo quando c'era la buonanima di Augusto. Niente, noi siamo in Sesto Senso, facciamo nomadi, questo lo sapete, no? Partiamo con le meno conosciute, tranne questa, e andiamo sempre avanti finché arriviamo al top, non il top dei nomadi. È la disperazione di un uomo che suo malgrado non sapeva quel che combinava. Gli hanno detto sali sull'aereo, parti. Arriva a un certo punto, apri il portellone e lui sganciò una bomba. Il pilota di Hiroshima.
fuori nel mondo chissà dove, o su nel cielo tra gli eterni eroi, ma nel fondo di un profondo eterno vive un uomo, vive il suo inferno. La sua bocca più non parla, le sue notti non le dorme più, sta nascosto dietro al suo pensiero. Muore un uomo, muore senza il vero. Il pilota di Hiroshima, un duro alla maniera di John Wayne. Ray-Ban scuri, il lavoro era la guerra, ma negli occhi quel bimbo sulla terra. Fuori nel mondo chissà dove, nel riflesso del cielo dello stagno, striscia ancora la scia di vapore del suo aereo e di quelle ore. Il pilota di Hiroshima, un duro alla maniera di John Wayne. Ray-Ban scuri, il lavoro era la guerra, ma negli occhi quel bimbo sulla terra. Sente battere le ali, sente il freddo tutto intorno a sé, vede luce più abbagliante di quel sole esploso in un istante. Grazie. Allora, fino adesso è di vostro gradimento? Comunque, devo dire una cosa di cui io ne sono orgoglioso, no? A loro non interessa niente, però la bellezza di 45 anni fa, il sottoscritto era qui sopra. Sì, sono vecchio. E posso dire di aver suonato anche prima di Dodi Battaglia. Enrico? Già. Gli aironi neri attraversano il cielo, l'inverno bianco scende dal nord, l'estate gialla si è nascosta nel mare, il vento freddo sta correndo sui prati, ma io e te, amica mia, con le mani nelle tasche, camminiamo sulla strada e l'estate è ancora dentro. Ora un sogno di mare e di corpi caldi al sole e di voci nella notte, occhio, notte chiara.
sabbia grigia ha riempito le strade, lampioni persi sulla riva del fiume, l'estate gialla c'è rimasta negli occhi, la pioggia bianca copre le strade d'argento, ma io e te, amica mia, con le mani nelle tasche, camminiamo sulla strada e l'estate è ancora dentro, con un sogno di mare e di corpi caldi al sole e di voci nella notte, voi, notte chiara. Portami via con te, dove la notte è chiara e il cielo è più vicino, tu che conosci il mare e le stelle come guida, prendi quel timone e insegnami la via. Andrea, chitarra solista. Non dire niente, fra un minuto il giorno nascerà e l'uomo che io ero morirà. Amica mia, questa casa non è casa mia, col primo vento caldo me ne andrò. Cielo grande, cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, cielo blu, al mio fianco c'eri tu, e il giorno che nasce cancella ogni segno di te. Un giorno insieme a lanciare sul fiume i sassi e poi capire cosa siamo in fondo noi. Amica mia, so che forse tu non capirai, ma un uomo non è contento mai, mai.
Grazie. Il ritorno di un uomo dalla sua donna, ma non è più quella che aveva lasciato. Perciò? Perché te ne sei andato? Tutto a posto. Scende l'oscurità, c'è una casa più in là, il mio viaggio adesso finirà. E per lei io vedo quella ferrovia e fra i sassi la mia via, nel passato e nel presente corre già. E vanno indietro gli anni miei e si fermano con lei, nella mente mia non ha lasciato mai. Tutto a posto lo so, tutto a posto perché quello che lasciai ancora c'è. Le colline più in là e la strada che va, so che fino a lei mi porterà. Sono arrivato, la notte azzurra intorno a me, luglio fra quei rami e il profumo dell'estate ancora c'è. E qualche passo ancora e poi so che mi preparerà una cena calda al fuoco accenderà. C'è il silenzio fra noi, guardo negli occhi suoi e capisco la mia ingenuità. Tutto a posto lo so, tutto a posto perché tutto è come quando me ne andai, tranne lei, ma tutto è a posto oramai, anche se ho capito che il mio posto nel suo mondo più non c'è. Ma tutto è a posto oramai, anche se ho capito che il mio posto nel suo mondo più non c'è. Grazie. Prossimo brano lo dedichiamo a tutti i bambini. Ce n'è bambini in pista, in pista. Vabbè, crescerai. In particolare a Elodie ed Ariel. Per giocare
il vecchio muro. Bastava niente per sorridere, una bugia per essere grande. Crescerai, imparerai, crescerai, arriverai, crescerai, tu amerai. Na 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 na. Bastava niente, un campo verde, una corsa e poi a pescar sul fiume. Bastava niente per sorridere, una bugia per essere grande. Crescerai, imparerai, crescerai, arriverai, crescerai, tu amerai. Il rimpianto rimarrà di quell'età, di quell'età. Crescerai, imparerai, crescerai, arriverai, crescerai, tu amerai. Il rimpianto rimarrà di quell'età, di quell'età. Grazie, grazie. Con la scusa ne approfitto, vi presento il gruppo. Posso? Chitarra solista Andrea. Al basso Marco. Alle cursele Gigi. Luca alle tastiere. Lucio, chitarra accompagnamento. Boh, possiamo andare avanti? Sì, andiamo avanti. Andiamo pure avanti, va. Non c'è problema. Gino la voce. Poi vi presento io. Gino la voce. Gordon. E questa la conosco, che tanto le conoscete tutte comunque. Un vecchio e un bambino.
si prese per mano e andarono insieme incontro alla sera. La polvere rossa si alzava lontano e il sole brillava di luce non vera. L'immensa pianura sembrava arrivare fin dove l'occhio di un uomo poteva guardare, e tutto d'intorno non c'era nessuno, solo il tetro contorno di torri di fumo. I due camminavano, il giorno cadeva, il vecchio parlava e piano piangeva, con l'anima assente, con gli occhi bagnati, seguiva il ricordo di miti passati. I vecchi subiscono le ingiurie degli anni, non sanno distinguere il vero dei sogni. I vecchi non sanno nel loro pensiero distinguerne i sogni, il falso dal vero. Il vecchio diceva, guardando lontano, immagina questo coperto di grano, immagina i frutti, immagina i fiori, e pensa alle voci, e pensa ai colori, e in questa pianura fin dove si perde crescevano gli alberi e tutto era verde, cadeva la pioggia, segnavano i soli il ritmo dell'uomo e delle stagioni. Il bimbo ristette, lo sguardo era triste, quegli occhi guardavano cose mai viste, e poi disse al vecchio con voce sognante, mi piacciono le fiabe, raccontane Grazie. Un pugno di sabbia. Cantate anche voi, eh? Che sapore c'è ritornar con te
baciava, ancora, ti baciava, ti baciava le labbra ed io di rabbia morivo già. Ti baciava le labbra e un pugno di sabbia negli occhi miei. Ti baciava le labbra ed io di rabbia morivo già. Ti baciava le labbra e un pugno di sabbia negli occhi miei. Grazie, grazie anche a voi per i Andrea alla cori. chitarra. Cosa hai detto? Cosa? Non ho capito. Caputo? Ah, ciao. vagabondo. Aspetta, aspetta. Devi andare già a casa? No, dai. Io voglio vivere. Forse scorre dentro il silenzio e il senso, è il profilo della vita tra le cose, e anche il buio serve ad immaginare la ragione che ci invidia pronti in mare. So che può far bene anche gridare per riscattare l'anima dal torpore, so che ad ingannarmi non è l'amore, perché voglio amare, io voglio vivere, ma sulla pelle mia, io voglio amare, farmi male, voglio morire di te, io voglio vivere, ma sulla pelle mia, io voglio amare, farmi male, voglio morire di te. Contro il mio equilibrio sempre un po' precario, libero l'istinto ciò che mi sostiene, emozione nuova senza nome, la ragione che ci invita a continuare, per questo problema non ho soluzione, io mi sento vittima e carceriere, so che ad ingannarmi non è l'amore, perché voglio amare, io voglio vivere, ma sulla pelle mia, io voglio amare, farmi male, voglio morire di te, io voglio vivere, ma sulla pelle mia, io
Grazie, grazie. Amici di Casa Peretti, noi torniamo esattamente fra 3 minuti. Perché torniamo tra 3 minuti? Perché c'è la... Cosa ne sapete voi? Queste parole sono scritte da chi non ha visto più il sole per amore di lei. Io le ho trovate in un campo di fiori, sopra una pietra c'era scritto così: ho difeso, ho difeso il mio amore, il mio amore. C'era una data, l'8 di maggio, lei era bella, era tutta per lui. Poi venne un altro, gliela strappa di mano. Cosa poi sia successo lo capite anche voi. Ho difeso, ho difeso il mio amore, il mio amore. Questa è una storia che finisce così, sopra una pietra e la pioggia bagnò. Ho tornato una notte e ho sentito una voce, il grido di un uomo e chiedeva perdono. Ho difeso, ho difeso il mio amore, il mio amore. Ho difeso, ho difeso il mio amore, il mio amore. Ho difeso, ho difeso il mio amore, il mio amore.
Grazie. Io un giorno crescerò e nel cielo della vita volerò. Ma un bimbo che ne sa, sempre azzurra non può essere l'età. Di settembre mi svegliai, il vento sulla pelle, sul mio corpo il chiarore delle stelle. Chissà dov'era casa mia, e quel bambino che giocava in un cortile. Soldi in tasca non ne ho, ma lassù mi è rimasto Dio. Come ti chiami? Sì, la strada è ancora là. Un deserto mi sembrava la città. Che ne sa, non puoi essere letto. Poi adesso, poi le pulite, i menendai, e non la terra. Caldo come il sole. Chissà dov'era casa mia, e quel bambino che giocava in un cortile. Io, vagabondo che sono io, vagabondo che non sono altro, soldi in tasca non ne ho, ma lassù mi è rimasto Dio. Vagabondo che sono io, vagabondo che non sono altro, soldi in tasca non ne ho, ma lassù mi è rimasto Dio. Un grazie a Fabio. Woman, no cry. No, woman, no cry. No, woman, no cry. No, woman, no cry. Brano, vi salutano in questo senso. Han suonato il mio amico Lucio, il mio amico Andrea, il mio amico Luca, il mio amico Gigi, il mio amico Marco e il mio amico Fabio. Un grazie alla regia